Volevo solo essere radiosa, come ti promettono sulla copertina di certe riviste. Beh, io lo dico. La gravidanza fa schifo. Mettere al mondo un essere umano è veramente tosta. Non hai il controllo del tuo corpo, delle tue emozioni. Patatino, scusa, ho solo voglia di prenderti a pugni. Ho riservato la suite deluxe. È venuta con il papà. Marito, è mio marito. Tante persone dicono così. Avevi detto carino Marco, non strafico Marco. Complimenti, rosa. Complimenti. Hai detto carino. Se lo stai intortando alla grande, se sapevo che mi veniva un balcone così, mi facevo mettere incinta anni fa. Diventeremo una famiglia. Il gruppo di maschi. Se vuoi che Alex sia pronto, mandalo con i maschi. Hai fatto cadere tuo figlio dal fasciatoio. Sono cose che succedono. Mio figlio si è mangiato una sigaretta. L'ho pizzicato che giocava nell'asciugatrice ieri. Io ho preso il bambino sbagliato all'asilo. Ho trovato mio figlio che nuotava nel WC. Non giudicare. Il seno è il massimo. Sì, io sono stata allattata fino a sei anni e guardate come sono venuta bene. Guarda, la svetta su un tacco 15. Cavolo, è come un unicorno magico della gravidanza. Che cosa aspettarsi quando si aspetta? Io guardo le case con Ollie, ma mica le compriamo. Quando tua moglie dice che state solo guardando delle case, tu compri una casa. No, no. Oh, sì, come no. Non compro una casa. Guarda le ricevute. Ben arrivato fra noi, accendi mutuo.